È un qualcosa che noi immergiamo in acqua calda, lo facciamo allentare, lo so perché me l'hanno portato alcuni pazienti, io non l'ho mai comprato ancora, vedrò, insomma, mi organizzerò. Lo lasciamo ammorbidire dall'acqua calda, lo mettiamo in bocca cercando di farlo scendere e poi chiudiamo la bocca finché non si irrigidisce un pochino, ma rimane sempre abbastanza elastico, e quello è tutto. Ma a che cosa serve poi? A cancellare l'informazione tra sotto e sopra quando chiudo la bocca? Benissimo, ma nel frattempo, man mano che i muscoli cambiano, come lo riadeguo? Non ho nessuno strumento, se non c'è un professionista che mi segue e aiuta questo percorso.